Ma leggerissimo. Che cazzato. Ma vuoi usare pure solo le braccia? È veramente particolare questo posto, è pieno di paperi, ce ne saranno centinaia, e sono tutti qua a distanza praticamente minima, perché ovviamente sono molto abituati all'uomo e se ti avvicini si allontanano, non di molto, nel senso, se ti avvicini un paio di metri loro lentamente si allontanano, però sono carinissimi perché, cioè, ovviamente sono quasi domestici, sono veramente belli, tutti questi paperelli. Ora me ne torno indietro perché non li voglio disturbare, però sono carinissimi. Bello, sto posto, bellissimo. Questo è l'ultimo paese prima di arrivare in Germania, Adeslev. Praticamente il prossimo step è il confine e saremo praticamente in Germania e avremo lasciato la Danimarca. Aggiornamento del diario di viaggio. Allora, sono le 20:53 e abbiamo fatto 471 km, che non è per niente male. Ciao Ale. Ciao Grande Ale. promozione. Come sempre mangio. Come sempre mangia. Guardito. Schifosi. Ora faremo un cambio guida, praticamente si metterà alle ruote, al volante, sotto le ruote si metterà Alessio e al volante si metterà Gabriele. Sarebbe molto bello. Il distributore benzina non la puoi accendere. Siamo qua. lontani. Non la puoi accendere, qua, abbiamo la valvetro ancora. Mi mettono sempre in mezzo, si sta. Dove che Dobbiamo lavare il vetro. Abbiamo messo gasolio per la seconda volta, abbiamo rifatto il pieno. Il primo pieno l'aveva pagato Alessio, il secondo l'ha pagato Gabriele. Siamo in Germania già da qualche chilometro e ora ci apprestiamo a lavare il vetro, così che per la guida notturna almeno ci vediamo al meglio. E quindi niente, il viaggio continua. Mi manca il costume, il bikini mi manca. Ma stai lasciando delle linee perfette, guarda. Non sei manco. Hai trovato il tuo nuovo lavoro, Alessio? Ma che cazzo dici? Verrebbe licenziato anche qui. Sei buono con la vaghetta, io stassi tu. Nini. Vabbè. Nini. Ok, a posto. No, ora devi usare la parte di dietro per levare L'acqua. l'acqua, Sì, certo. è fatta apposta. Non l'avevo vista. Coglione. Così? Sì, ma dal sopra verso il sotto. Dal sopra verso il sotto. Bravo. Vecchio. Non so se piangere a vederlo ridere. Perché devo fare queste cose? Perché è divertente. Si spacca la mano. Cioè, ha appoggiato il sicuro. secchio Così, sulla macchina, cioè. Il fattore è sicuro che non ci vedo un cazzo. A posto. Sì, va. Fatto un bel lavoro. No, no, no.
fatto per i vetri quello. A posto. Cioè, ecco il lavoro d'Alessio. Il risultato magico. Vai, possiamo andare. Bravo Alessio. E più che altro sai cosa? Ridi proprio bene, è proprio una bella risata. Dai, gli diamo un'altra passata. Eh? Gli diamo un'altra passata. No, va bene, basta. Dici? Ma sì. Va bene. Dove siamo Ale? Che è successo? Siamo nel Bronx. No, davvero, raccontami. Che giustamente ci stavano 3 Burger King, quello che ho scelto io era il peggiore. No, ma dimmi dove siamo. Ah, ad Amburgo. Ah, Amburgo. Sì. E noi ad Amburgo volevamo prendere un hamburger. Siamo ad Amburgo e vogliamo mangiare un hamburger. Bravi. In pratica, seguendo le indicazioni di Alessio, siamo finiti probabilmente nel peggio quartiere di Amburgo. Ma il peggio, perché comunque a guardarsi intorno qui penso che a volare via una coltellata sia come sputantera proprio. Quindi al momento abbiamo trovato il Burger King, che però era dentro la stazione. E ovviamente, come in tutte le grandi città, il quartiere che sta intorno alla stazione è sempre il quartiere peggiore dove stare. Quindi noi al momento siamo appunto nel peggio quartiere di Amburgo probabilmente. Polizia almeno, dai. Sì, pieno di polizia, c'è un motivo per cui è pieno di polizia. Vabbè, però ci sono. Comunque, Già che c'è. ora ce ne torniamo alla macchina e proseguiamo verso il prossimo Burger King o McDonald's che sia, insomma, ora guardiamo. Comunque il pezzettino che abbiamo Ci visto... portano le valigie. Sì, prima che ci fottano le valigie della macchina. Comunque il pezzettino che abbiamo visto di Amburgo era molto carino, vero? Il pezzo Sì. con la fontana. Sì, sì. Ma dopo ci andiamo. Dopo ci andiamo a fare un giro, sì. Ma d'altronde, Vai, raga. inquadrami. Sei inquadrato, sei inquadrato. Cosa potrà mai andare storto? Beh, certo, lo iettatore. Tanto la prendi tu la coltellata. Allora, cari compagni di viaggio, come vi sentite ora dopo un Burger King? C'ho fame. Addio. Gabri, te hai fame ancora? Te sei pieno, Gale? Ci sarà un panino da €1, no? C'è il cheeseburger. Stiamo a fame o non stiamo a fame? Che ore sono, Le Gabri? patatine sanno di merda. Ore 11:05 del 1° settembre 2021. E quindi tutto ok, dai, ora abbiamo mangiato e praticamente torniamo alla macchina, ci mettiamo in viaggio, il prossimo stop sarà appunto Francoforte, dove lasceremo Alessio e poi io e Gabriele continueremo la strada. Caro diario, siamo a 640 km di marcia ed è mezzanotte. Ci siamo fermati all'autogrill perché Alessio ha di nuovo bisogno di andare a fare la pipì. Penso che l'abbia fatta e sia tornato a questo punto. Ora io scendo, mi vado a prendere un bel caffè. No, grazie. E Gabriele intanto sta prendendo dalla valigia la tuta perché sta sentendo un pochino di freddo. È partito in pantaloncini corti, ora ha freddino, quindi abbiamo questa sosta forzata al momento. E quindi niente, tra poco ci rimettiamo in marcia. Caro Gabri, sei stanco? Ho sonno. Quanti chilometri abbiamo fatto? 852. Sono le 2:30 di notte. Buono, dai. Quanto Siamo ci a manca? metà percorso. Siamo a metà percorso. Quanto Sì. ci manca prima di mollare Mr. Fritz qua dietro? 250 km penso.
Controlla. 230. 233. 230 km, ci togliamo un peso. Come ti senti a mollarci così? Un po' mi dispiace, però allo stesso tempo sono felice di quello che verrà. Una settimana a Francoforte. Pensi che durerà più di una settimana? Devo dire di sì. Vuoi scommettere qualcosa tipo pizza e birra? Ad Amsterdam. Ad Amsterdam? Pizza e birra ad Amsterdam? Vai Ale, Sì. la metti la pizza e birra ad Amsterdam? Sì. Ha detto sì, eh. Ok, dai. È andato per la pizza e la birra ad Amsterdam. Dai, proseguiamo intanto? Sì, andiamo. Dai. Caro diario, siamo arrivati a Francoforte. Abbiamo fatto 1089 km e sono le 5 del mattino. E tutto a posto, giusto? Sì. C'è Alessio che è già in lacrime. Sei in lacrime, Alessio? Mi ho appena svegliato, c'ho la schiena rotta perché mi sono tutto aggrovigliato su me stesso. E niente, ancora non ho capito dove sono. Te che ne pensi invece? Ma che non vedo l'ora che se ne va. Perché mi ha rotto il cazzo. Non è vero, non lo penso realmente. Forse. Comunque ora siamo tutti un pochino provati perché ovviamente il viaggio è lungo, più di 1000 km fatti. Abbiamo fatto più di metà. Siamo più là di metà Manca strada, poco, comunque. non manca molto, Quanto manca? 700 km. più o meno. Sì. Ora ci riposiamo magari, che so, un'oretta e mezzo e poi si riparte. Allora, sono le... vediamo, le 7:50. Io sono arrivato, mi hanno portato fino a qui. Anche questa esperienza è finita. Ho incontrato bellissime persone. Più o meno. Però spero di rivederli presto, sti due cretini. E niente. Spero che vada tutto bene e che non vada sotto una macchina o un trito. No, vai culo, vai a lavorare, dai, pigro. Ciao, fatti senti tu. Aspetta che voglio vedere come va via. Voglio vedere come cammina. Ciao Ale, mi raccomando. Ok, ora di colazione, siamo a 1183 km percorsi e sono esattamente le 9. Andiamo a fare colazione, Gabri? Sì, andiamo. C'ho fame. E poi dopo per un po' guiderà Gabri, per almeno un po' di 100 km. Buongiorno ragazzi. Com'è guidare la macchina in autostrada? Bello. Non ti rompe il cazzo nessuno. Sei fresco? Sì. Però fresco, ma non vedo l'ora di tornare a casa. Mi sono un po' rotto il cazzo, diciamo. Mettiamola così. Mettiamola così. Mettiamola così e finiamola così. Abbiamo fatto 1194 km e saremo a Malpensa alle 3:30, giusto? Almeno, sì. 3:30. Ottimo, dai, ottimo. Io ho il volo alle 9. Beh, c'hai un leggero anticipo. Devo imbarcare la valigia.
È lunga la giornata ancora. È appena iniziato. Caro diario, allora sono le 11:30 e abbiamo percorso 1364 km e tutto va bene. Stiamo per entrare in Svizzera, quindi tra più o meno 11 km c'è una stazione di servizio dove ci fermeremo, ci prendiamo un caffè. Gabri, che dici? Caffeino, poi mi metto io alla guida, così il pezzo della Svizzera lo faccio io perché è una strada un po' curvosa e non voglio approfittarmi troppo di Gabriele, che è stato anche troppo gentile a farmi riposare ogni tanto nella guida, perché questa è la sua prima volta in autostrada e se l'è cavata veramente veramente bene. Complimentoni. Grazie. Caro diario, allora 1650 km fatti, siamo ancora in Svizzera, abbiamo affrontato una coda della Madonna. E quanto è lunga la galleria del Gottardo? Qualcuno mi dica quanto è lunga in chilometri, perché non finiva più. Sono le 4 e ci siamo fermati a prendere un caffè e ora dobbiamo cominciare a muoverci, perché se no si rischia che Gabriele perda l'aereo. No, non penso. Che dici, Gabri, perdi l'aereo? No, è presto ancora. Io non perdo un cazzo di niente. Abbiamo un po' d'anticipo, quindi ce la dovremmo fare in maniera abbastanza tranquilla. Gabri, ce l'abbiamo fatta. Sì, Malpensa raggiunta. Ce l'abbiamo fatta, ragazzi. Sei contento? No, sì, non vedo l'ora di andare a casa. Sì, questo mi dice Terminal 1, dai. Da lì ragazzi. Finita finalmente. Finita. Sono le 6:30 e abbiamo raggiunto ora i 1800 km È di strada. finita. Ora rimane l'ultimo pezzo da fare, che sono più o meno 200 e qualcosa chilometri prima di arrivare a casa. Mi ci vorrà un paio d'orette e mezzo, me la piglio con calma e dopo il viaggio finisce anche per me. E intanto noi salutiamo Gabriele. Ciao ragazzi, è stato un piacere. Caro diario, ce l'ho fatta, sono arrivato. Sono distrutto. Sono le 9:23 e ho guidato per 2037 km. Il tempo si è riavvolto completamente e questa avventura finisce qui. E per quanto mi riguarda
me la porterò per sempre nel cuore.